Siamo pronti, signori e signori, set goal! C'è la luce! Dav, Omar e Giuliana sono! Sono Mari! Can we freeze karma and surrender our rights and wrongs? Can't we just for one night let the stars decide where we belong? Maybe heaven right now is a devil or angel where... Vare di... Così! Così! Io sono paio! Tu hai messuto con te! Sì! Sì ragazzi! Sì ragazzi! Sepportista si esplode! Loose my mind!!! Loose my mind!!! Loose my mind!!! Grazie a tutti.